Re della collina Collina in arrivo La squadra nemica ha preso la collina Un'eliminazione come ai bei vecchi tempi La tua squadra sta per ottenere La tua squadra ha ottenuto punti Collina in arrivo Collina pronta Collina pronta Oggetti potenziati presto disponibili La squadra nemica ha preso la coltura Oggetti potenziati disponibili Promemoria amichevole Il rocket jump è fisicamente impossibile La tua squadra sta per ottenere punti Partano nemici in arrivo La tua squadra ha ottenuto Collina pronta Collina pronta Doppia uccisione Rampino ottenuto Collina controllata Collina in arrivo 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 Collina pronta Collina controlla La squadra nemica ha preso la collina Mi passate di noi Collina controlla La squadra nemica ha preso la collina Collina controllata La squadra nemica ha preso la collina La squadra nemica ha preso la collina Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina controlla